grande vittoria, ti vedo felicissimo qui in casa tua sono contento, meglio di così non potevo andare se stavo un pochino meglio anche era, era meglio vinte così sono anche più esaltanti si è montato si è montato sei sicuro? si è sicuro? sei forte? sicuro? si bravo e bocca all'uco Aldo dimmi un po' il derby con Babbo ormai vinto da Siracusa si è passato già da un po' ormai lì sono andato mi sa che sui cagati del mondo non lo ripeto ci si prova ci proviamo, ogni anno ci proviamo sempre senti una vittoria, una dedica particolare soprattutto a Livorno, a toccare qua ci volevo essere anche se questo problema era un problema serio mi hanno consigliato tutti di non tirare non potevano farlo oggi grazie Aldo infatti sono stato contento di vincere qua era forse la mia ultima possibilità di fare un capitale italiano a Livorno e quindi ci volevo essere per forza e vincere e ci sei stata la grande grazie Aldo, grazie